La cerimonia sta per cominciare. Non dobbiamo creare i miti. Chiudete gli occhi. È stato come me l'avevo immaginato. Il potente spettacolo sta per iniziare. Sono il lupo cattivo! Dobbiamo creare i miti. E le persone iniziano a notarlo. Ricorderete ogni parte. Sarà unico. È abbastanza da farci un film. Non so se torneremo vivi. È difficile, torneremo. Questa parte qua devi tenerla, hai capito? Sì. È Ibiza. Tutto è possibile. Per iniziare il vlog di Ibiza. È stato come me l'avevo immaginato. Era uno di voi. Ed era bello. Finalmente la gente mi vedeva come mi vedevo io. E non puoi chiedere più di questo. Allora io, il buon vecchio Marco di Catania, siamo in progetto di partire. Per chi non lo sapesse, lui ed io ci siamo conosciti l'anno scorso in Gallipoli. Auguriamoci tutti una buona nottata. Grazie. E soprattutto un buon continuo. Un buon continuo. Perché non finisce qua. E non finisce qua. Non finisce qua. Siamo in conoscenza. Nella stessa settimana. Nella stessa settimana. Questo vuol dire che questa experience finisce tantissimo. è un buon continuo. Ma andiamo in hotel. Ma sì, ma andiamo. Ma che hotel abbiamo preso? Grazie Luca. Grazie Luca. Grazie Luca. Offerti dalla casa e dalla tana del lupo. Siamo tanti. Uno per uno. E poi è pasta fra e ve lo dan l'altro. Brava quanto bevevo. che fai a romana questo è il primo giorno la vacanza è cominciata super bene noi siamo in 1 4 3 4 5 6 7 8 9 10 a te ne è un altro comunque praticamente visto che io sono celiaco non ho mandato i sottini ma ben tremoito si tocca a me si tocca a te no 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 il suo bracciale mettilo un po' più tra il bracciale ma poi all'argenza non piace ma una cosa ha detto che cazzo ha detto stasera da me uscirete con quello che in tutto il mondo nessuno fa tornerete in italia per esempio questa fottuta e merdosissima maglietta con i pizzo 19 dietro tutti quanti guarderanno camionando per le vie del centro guarderanno i pizzo 19 e voi che minchia direte la tara del lupo non lo so è sbagliato otto e neanche due parole in più non lo dico io non lo dico io non lo dico io c'è un cazzo questo è il sangue il succo del demonio oggi lo conoscerai apri e questo è il mio che cazzo vieni qua vieni no è il sangue del lupo la cazzo la cazzo ok quella cosa sta degenerando lupo adesso ci sarà un po' di altro un altro apri dividendo ok me la fate morire apri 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 il forno due dissim. allora siamo con il lupo il personaggio più stravagante di tutta ubiza lui in persona è il diablo è il loco di ubiza bisogna stare attenti theres potete anche non venire ibiza se non conoscete il lupo è inutile non sarà una vacanza no, non è niente anzi, sarà una vacanza di merda sì, senza il lupo grazie ciao, arrivati ciao, ciao arpidesse I love you I love you, ciao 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 cazzo won ciao iscriviti cazzo won Buongiornissimo Caffè Caffè Caffettino Si volevo un po' di enfasi Sono tutte morte Buongiorno Pronti per un'altra giornata Mi dite un buongiorno con enfasi Buongiorno 1, 2, 1, 2, 1, 2 1, 2, 1, 2, 3, 4 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 In una notte sparano 500 pili di coriandolo 500 pili di coriandolo 500 pili di coriandolo Coreiandolo 500 pili di coriandolo Ma Luca a quale inizia la stessa sera lo schema party? Alle 5 Alle 5 Poi stiamo fino all'altra E poi il giorno dopo andiamo a fermentare Ah si va a formentera A noi ci partiamo Riposati no? Sì Perfetto Questa notte La tana del lupo Invasione Dopo l'invasione della tana del lupo Subito schiuma party Alla mezza Fino alle 5 C'è fino alla schiuma Alle 7 si va a casa 7 e mezzo Pesta E ti spartano Per formentera Rientro al tramonto Alle 9 Poi arriviamo subito Cena Subito Andiamo Time d'asione A tana del lupo Schiuma party La roga Fino alle 7 Del mattino E poi andiamo a fermentare La 9 del mattino Shake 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 Sinora Shake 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 Sinora Shake Y body line Work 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 Sinora Work it all the time Sinora She's a sensation The reason for aviation And fellas You got to watch it When she wind up She bottom She go like a rocket Drop in the line Drop your body in time Grazie a tutti.